Per poco, qualche volta perché non riusciva a tirare fuori, doveva arrovinciarlo, è più quello che arrovinciarlo, più quello che lo fa fatto. Barcelonati! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sotto, sotto. Dai, va bene. Forza, raga, difesa. Bravo. Bravi. Bravo, bravo. Vai, Greg. Vai, Jeff. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bravo, mister. Bravo, mister. Bravo, mister. Grazie a tutti. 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 Dai, Elio. Oh, bravo, Madonna. Dai, va bene. Forza, raga, difesa. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sotto, sotto. Brava, fra. Vai, Nico. Ehi, raga, difesa. Ehi, raga, difesa. Ehi, raga, difesa. Bravo, dai, dai. Sotto, sotto. Bravo, gente. Bravo, Nico. Vai Mipo! Vai Mipo, vai! Vai Mipo! Vai Mipo! Vai Mipo! Vai Mipo! Vai Mipo! Ma lui lo dà! Ma lui lo dà! Ma lui lo dà! Ma lui è anche... Ehi, vada! Ehi, vada! Ehi, vada! Ehi, vada! Ehi, vada! Bravo Mipo! Vai Mipo! Vai Mipo! Vai Mipo! Vai Mipo! Vada! Perfetto! Porfa! Pungen! Ehi, vada! Pagano! Vai Mipo! Vada! Vai Mipo! Vai Mipo! Vada! Vai Mipo! Vai Mipo! Grazie a tutti. Vai fra! Vai, Edo! Dai, amo! Dai, va bene! Dai, raga, difesa! Dai, raga, fiello! Salsa e farsa! Vai, Mari! Vai, Rai! Edo! Salsa e farsa! Salsa e farsa! Vai, raga! Salsa e farsa! Salsa e farsa! Salsa e farsa! vai qua vai Greg sotto sotto vai bravi va bene vai Cerenna vai Greg guarda che ruba che non è peccato nel basket bravo bravo basta dai dietro dai dietro dai dietro dai dietro dai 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 Grazie a tutti! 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 a tutti! Grazie a tutti! a tutti! vai a tutti! Grazie a tutti! a tutti! Grazie a tutti! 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 ! a tutti! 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 a tutti!